Ciao a tutti, oggi delle cotolette di zucca, vegetariane con farina di ceci, buonissime e filanti. Iniziamo. Un pezzo di zucca di 2 kg, lo pulisco e lo taglio a pezzi, con tutta la buccia. Più pezzi piccoli fai e più si cuocerà prima in forno. E li metto su una placca del forno. Più avanti ti dirò il peso senza buccia dopo cotta. Sale, olio, io uso extravergine perché è più saporito, li giro un po', aromatizzo con del rosmarino, andiamo in forno finché non diventa morbida. Metto carta forno sopra e carta stagnola, così rimarrà più ermetico e quindi si cuocerà prima. Si creerà un vapore, la cottura sarà più veloce. Oggi c'è il sole, bel sole caldo per fortuna. In forno a 200 gradi per 45 minuti circa. Quando sarà così bella morbida, può volerci anche di meno, dipende dai pezzi che misura fate, è pronta. Questa è bellissima, è proprio quella arancione che piace a me. Ti dico quanto pesa ora: 1,5 kg. La schiacciamo con una forchetta. Io preferisco farlo con la forchetta perché mi piace che rimanga un po' filamentosa, come proprio la struttura della zucca. Se vuoi puoi frullarla col mini primer e ti verrà tipo crema. Per addensare questa volta ho deciso di usare la farina di ceci, che è buonissima, fa bene, è un legume e poi non sentirai nessuna differenza rispetto alla farina oppure al pangrattato. Se non hai la farina di ceci puoi usare o uno o l'altro, pangrattato o farina. Un uovo e 3 cucchiai di formaggio parmigiano che daranno un buon gusto. Un po' di pepe e sale, aggiustiamo se serve naturalmente. Vediamo la consistenza e se serve aggiungiamo ancora farina di ceci o pangrattato. Io in tutto ne ho utilizzato 100 grammi di farina di ceci. Tu comunque non attenerti proprio ai pesi della farina, potrebbe richiederne di più o di meno, dipende dalla zucca se è più asciutta o meno asciutta. Però la dobbiamo far riposare in frigorifero, così sarà più compatta. Io l'ho preparata al mattino per la sera. Ha riposato in frigo, quindi è bella compatta. Servirà provola, pangrattato, anche senza glutine. Formiamo le cotolette. Ne prendiamo un bel cucchiaio e lo stendiamo sulla mano. Deve essere sottilissima. Mettiamo il formaggio al centro. Se vuoi puoi anche omettere e fai direttamente la cotoletta. E sopra ancora un altro strato sottile di zucca. Queste sono grandi, belle grandi, quindi ne vengono circa 4. Se vuoi puoi farle più piccoline. Mi sono dimenticata di aggiungere nel pangrattato un po' di aglio grattugiato, ci sta benissimo. E le passo nel pangrattato. Grazie all'umidità della zucca si attaccherà facilmente. L'uovo serve da legante. Se proprio non vuoi metterlo, puoi ometterlo, nel senso che va bene lo stesso, verranno un po' più morbide, ma va bene. Olio su carta forno. E disponiamo le cotolette, girandole così prenderanno un po' di olio anche dall'altro lato.
e formo le altre. Altro po' di olio sopra. E un po' di panur avanzata. In forno 200 gradi statico ventilato per 20-25 minuti circa. Pronte da gustare, non vedo l'ora, adoro la zucca. Belle croccantine, già si vede. Impiattiamo. Un po' di profumo e di olio e voilà, pronte da gustare. Croccanti fuori, morbidissime e scioglievoli dentro. Mamma mia, acquolina a 1000. Immagina il sapore dolce della zucca e delicato con il filante del formaggio, quel croccantino che adesso sentirete quando addenterò questo pezzettino. Ero talmente presa che non avevo neanche commentato. È buonissima, si vede che mi piace. Grazie per la visione e se non l'hai fatto iscriviti, è gratis. Baci baci, alla prossima.